Sì, sono io! Oggi mi nominè? Quindi mi nominè? Ti importa, sapete che sono? Qual è il tuo nome? No, non ho il nome! Io non so in Italia! Io non so in Italia... Bisognacci! Sì, sei qui. La mano! La mano di chi? Libera! Me vanno a portare una aiuta! Mi ha morito! Grazie! Adio! Fiasi messo! Che non sono sospettati! Te va aiutare! Mi ha morito! Che! Che! Che perro! Che perro! Confermati! Nunca la conosci! Hola padrecito! Tu vieja ya murio! Y tu vieja va a morir pronto! Amigos, e que tengas huevos! Te deseo! Te deseo di un malico! Cuantos años es así con el doctor! Te saí da! Tengo la rufa de alina! No te quedas aquí con tu mamá! No es así, con esos pies y tus males! Si no, no pasa que fa! No puede salir de ahí! Ya se va a te viuse, ya no te vio una sola! No te vio una sola! Grazie a tutti.